alcuni siti web, tra cui Wikipedia.org. I due musicisti si sono conosciuti via internet il 10 dicembre 2010 e in seguito hanno deciso di formare il duo Benji e Fede. Con questo nome hanno iniziato a pubblicare cover su YouTube. Nonostante fossero entrambi originari di Modena, restavano in contatto soprattutto via internet, in quanto Benjamin, di origini australiane da parte di madre, si era trasferito per 2 anni per motivi di studio a Hobart. In Australia nel 2014 il duo si è presentato alle selezioni delle nuove proposte del Festival di Sanremo 2015. Senza superarle attraverso la rete sociale sono entrati in contatto più stretto con i loro fan e una radio li ha contattati per organizzare un tour nelle piazze. Una vita sulle montagne russe, quella di Benjamin Mascolo. Per tutti i Benji, quello del duo con Fede fino a un anno fa viveva a Los Angeles. Era fidanzato, con tanto di proposta di matrimonio, con Bella Sern, ed era adorato dalle Zedders, le adolescenti di oggi. Poi tutto è cambiato. La storia con l'attrice è finita. E lui è tornato a casa dai genitori a Modena. Ha un nuovo amore che protegge e torna a fare musica, in versione rock. Oggi Benjamin compie 30 anni, e si fa gli auguri su Instagram, raccontando molto di sé e parlando di depressione. Oggi sono 30 anni. E onestamente, fino a poco tempo fa, non ero nemmeno sicuro di arrivarci. Una serie di abitudini molto sbagliate mi aveva avvicinato troppo a una parte buia di me, che purtroppo esiste, e che sto imparando a gestire. Dopo aver deluso me stesso e tante persone importanti che mi amavano, ha iniziato a crescere un unico desiderio, quello di autodistruggermi e sabotarmi. Sentivo solo di voler sparire. Sono arrivato a non alzarmi da letto per giornate intere. Nella foto del post, scattata solo qualche mese fa, mi stavo lavando per la prima volta dopo 30 giorni. E quando ricevevo un messaggio con la domanda, "Dove sei finito?" da un familiare, un amico, un collega, provavo prima vergogna. E subito dopo un piacere tossico, stavamo finalmente rimanendo soli io e la mia voglia di non vivere.